Il pericolo di Antonio è in macchina Vigna! Vigna comina! Dove cacchi sto andando? Ci sbagliamo strade Rimattere in rotonda, Antonio rotonda Suona, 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 Antonio Aspetta, non so dove dovete andare Ma come? Eh, giratonda, Antonio, nella rotonda C'è scritto Monta, autostrade pure Io vado verso il centro Faccio il rotondo e me leggi i cartelli Leggi i voti Tornati qua che è meglio Mamma, ti ha prenduto tutta bugia Vigna di rinodotta Buono, buono Chiamate a casa No, Antonio Rilascia la dichiarazione Rilascia la dichiarazione Ci domandiamo a casa L'ultimo video Stiamo morendo pigioli